Dai, come si scelta? Starò Ma tu che così non capisci? Voglio sapere le tue impressioni su questo scherzo Ah bellissimo veramente Ti è piaciuto? Guarda uno scherzo Ti piace questa festa? Non posso non sparare agli imparati Ci sono altri scherzi in genere questa sera? Nooo Che bello sono molto contento Prima cosa che avrebbero da dire è che siete mati Veramente Ma no vai Ma no vai Ma no Comunque Minchia ma vai Oh che carina Aspetta un minuto Vittoriana mi chiami Ovvio Ma nel senso Ma se non sono sincera non ho mai avuto amici così Sì Uuuu Anna Quali o meno le mie covi Così Noi scherzi del genere sono bellissimi Mi mancherete tanto Mi mancherete tanto Mi mancherete tanto Mi penserò A me Giovanni dove sei? Giovanni Oh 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 E tu dovrai rispondere E tu dovrai rispondere Mi ce la vede Ancora non fate io Morti Guardi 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 se lei parla e intende quando non si conosce veramente tipicamente la professione ultimamente non ho parlato ma sono nessuno sono solo ma sono davvero ma non conoscevo ma è tempo passato ma è tempo passato ti masturbi tira il brazzo e non ti faccio senti muoriti buongiorno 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 Ho schiacciato REC. Mi riesce a leggere, sì. Sì, ci ho scritto REC, poi la precettina E. È una bella visuale di Nicola. E questa invece è la mia ragazza. Guarda questo coppere. Ah, un chiodo fisso questa ragazza ormai. Scoppi con Pino. Scoppino. Vediamo altre due ragazze in azione. Fate coppia? Ho voluto quell'eserci. Viviana, dove sei? Chi è che mi tocca in questo modo? Danna, è finito a Pino. Ma dai. No, queste mani sono solo di pizza. Ciao, Giovanni. Questo sono io prima di partire. E io e lei sono pure di partire. È una con cui ci ho provato tanto tempo. Il mio bombolone ripieno la crema di cioccolato. Ci stanno salutando. Ciao. Ciao. Peace and love love and peace forever. Sì, sì. Ciao, Nina. Mi hanno salutato. Mi hanno salutato ancora. Questa invece non capisco chi sia. Sei veramente bella. Che rampa. Quando non torno. Vedi, sabato scorso.